Non si ferma la corsa inarrestabile della Nissa capolista che strapazza il malcapitato Casteldaccia al Marco Tomaselli per 5 a 0. Sedicesima vittoria in 17 partite disputate per la formazione di Nicolo Terranova che con questa vittoria raggiunge l'undicesima vittoria consecutiva e non rallenta la sua rincorsa alla Serie D. Dopo 20 minuti di studio la Nissa sblocca la gara al 23esimo minuto. Punizione di esposito che pesca in aria il capitano Cristian Caccetta che di testa fa esplodere il Tomaselli in un boato di gioia. Passano appena 4 minuti e la Nissa raddoppia. Cross dalla destra ancora del funambolo esposito e altro colpo di testa vincente stavolta di Semenzin che beffa l'estremo difensore del Casteldaccia a bate. Nella ripresa gara in scioltezza per i biancoscudati che trovano altre tre reti con i rigori di Gueye e Agudiak e il pocherissimo ancora di Gueye servito da cittadini. Eccellenza, gironea i risultati della 17esima giornata di campionato. La classifica. Nissa 49, Profavara 43, Mazzara 46-34, Super Giovane Castelbuono 28, Castellammare 26, Athletic Club Palermo e Unitas Sciacca 24, Geraci 22, Don Carlo Misilmeri e Folgore Castelvetrano 19, Oratorio Marineo 18, Casteldaccia 17, Accademia Trapani 16, Fulgatore 11, Mazzara e Aspra 9. Nel girone B il Gela si riscatta dopo la pesantissima sconfitta di Paternò regolando il Real Siracusa al Vincenzo Presti per 3-0. Grande prova di forza e combattezza di squadra che non ha lasciato scampo alla formazione ospite. Per i padroni di casa sono andati a segno Gambuzza, Tuve e Resuf. Eccellenza, girone B i risultati della 17esima giornata di campionato. Messana 1966 Milazzo 1-2 Santa Croce Mister Bianco 0-6 I Mesi Atletico Leon Fortese 3-0 Gela Real Siracusa 3-0 Leonzio Ionica 0-1 Modica Rocca Acque Dolcese 4-0 Mazzarrone Enna 0-2 Nebros Paternò 1-2 La classifica Enna 41 Paternò 40 Modica 33 Gela 28 Milazzo 27 Real Siracusa 26 Nebros 25 Ionica 24 Leonzio e Mazzarrone 22 Mister Bianco 21 I Mesi Atletico 15 Rocca Acque Dolcese 14 Leonfortese 13 Santa Croce 12 Messana 1966 10